Vedrai che ci divertiremo. Sempre. Salve, salve. Bene, tocca a me, vero? Allora, la scommessa è di $20. $20, esatto. Dovrai avere rapporti carnali con una ragazza questa volta. Qui dentro, sul posto. Qui dentro, sul posto. Coraggio. I patti sono patti. Lo so, è che non mi sembra divertente. Per te, intendo. Tu non puoi più amarmi. Io che cosa? No. Sì, sì. No, assolutamente, guarda. Vedrai, Gus. Ah, ma dai, ma... Detesto quando fa così. Merda. Mi scusi, signore. Non si preoccupi, ci penso io. Non chiudi gli occhi, amor, quando bacio le tue labbra. Non c'è dolcezza, amor, se mi sfiori con le tue mani. Non vuoi che io lo capisca, baby, ma amore, amore, lo so che tu non puoi più amarmi. Oh, no, non lasciarmi. Tu non puoi più amarmi e te ne vai, vai, vai. Oh, do-dum, do-dum. Grazie. Baby, baby, io senza te non vivo più. Adoro quella canzone. Non avevo mai visto usare questo sistema. Da quanto tempo fate questo numero? Ma non saprei. Dalle elementari? Ecco sì, dalle elementari. Io sono Charlotte Blackwood. E io Maverick. Maverick? Stavi antipatica a tua madre, per caso? No, è il mio nome di battaglia. Sei un pilota. Infatti, sono un pilota della Marina. Oh. Quel numero lo abbiamo fatto solo due volte. E com'è andata? Con la prima un disastro totale. È stata una cosa terribile. E con la seconda? Non lo so, te lo dirò domani. Ma per il momento non sembra male. Beh, Maverick, è arrivato il mio compagno. Devo andare. Sei stato veramente carino. Perry? Ciao. Ciao. Scusami, sarò da te tra un attimo, d'accordo? Senti, posso farti una domanda un po' personale? Beh, dipende. Tu sei un buon pilota. Direi che me la cavo. Grazie. Ora sono più tranquilla. So che non devi cantare per vivere. Ciao. Eccoti. Mi sa che è meglio berci sopra qualcosa. Yo! Bravo, Mav. Ma è forte. Quanto tempo è che non vai con una donna? Prova a indovinare. E adesso cosa vuoi fare? Buttarmi per terra e saltarmi addosso? No, a dire la verità, avevo pensato a questo ripiano. Ottimo, deve essere molto comodo, sì. E perché no? A dire la verità, sono venuto qui perché temo che tu stia per commettere un grosso errore con un vecchio come quello là fuori. Davvero? Allora forse mi consiglieresti di farne uno più grosso con un giovane come te? Potrebbe darsi. Non preoccuparti, ti farò vincere la scommessa. Che stai dicendo? Il tuo amico è stato magnifico. No.